E papà? Non ti sei accorto di niente? Di che? Guardalo bene. Che c'ha? No. Fai attenzione. A cosa? Senti, visto che si vergogna, Dio mio padre che io e Matteo ci siamo stufati di fare quelli che fingono di non sapere che voi due siete fidanzati. E sarà utile il giorno che resto sdraiata per sempre. Finalmente gli alberi mi toccheranno. E i fiore avranno tempo per me. Papà? Puoi venire? Resto un attimo. Ecco. Ti va di venirmi a prendere a scuola? Certo. E non sai come mi fai felice. Matteo! Matteo, vieni! C'è il finire! Il finire! Che facciamo? C'è il finire! mi sembrava di cugliare era tutto così bello dove eravamo liberi erano liberi erano liberi liberi, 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 liberi dai, urlano con me liberi liberi, liberi, liberi bellissima